Uomini Li vediamo volare, loro hanno ali, è raro che gli vengano mozzate alla nascita. Nel vento dispiegano le vele e fughe all'inseguimento di pericoli che non temono di abbiure da scongiurare come quelle femmine esperte nell'addomesticare costi quel che costi, tessendo tele da scucire in segretezza o srotolando gomitoli alle porte dell'antro senza uscite, facili da imboccare. Li amiamo? Forse. E loro? Inutile chiederselo, chiederglielo. La fragilità dell'apparenza in combutta col tempo suggerirebbe prudenza. Mortali loro, mortali noi che li fabbricamo e insieme, spodestati dall'Eden dell'eterna felicità, ci inventiamo d'essere immagine di Dio. Grazie. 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 Grazie.